settore. Sembra assegnata la strada per la revoca della concessione ad Autostrade per l'Italia, società controllata in parte dai Benetton, centinaia i posti di lavoro in pericolo nel nord-est, secondo i dati di Atlantia. Blitz di polizia e carabinieri all'ex macello a Padova, ordinanza di sgombero di un'area occupata dai giovani dei centri sociali. Giallo di Samira, attesa per il ritorno in Italia del marito, accusato di omicidio, rintracciato e arrestato in Spagna nelle scorse ore. L'appello del cugino, torna e racconta la verità. Tragedia in un hotel dell'Arcella a Padova, dove è stato ritrovato il corpo senza vita di una ragazza di Piove di Sacco, forse stroncata dall'abuso di sostanze stupefacenti. 5 fra auto e mezzi pesanti date le fiamme per ripicca o vendetta contro presunti torti subiti tra giovani denunciati dai carabinieri di Vittorio Veneto. Tra le vittime anche il padre di uno dei ragazzi. Decidono di separarsi, ma la moglie mette in atto riti voodoo contro l'ex marito che la denuncia, protagonisti 2 stimati professionisti di Treviso. Il dibattito a Treviso dopo la presentazione della mostra evento di Van Gogh a Padova a cura di Marco Goldin. L'assessore regionale al turismo Caner dice auspica una ripresa del dialogo con Casugana e Goldin dice mai dire mai, ma restano pareri discordanti con il sindaco Conte sulla copertura economica. Telespettatori di Antena 3, buongiorno e bentrovati. La prima edizione dei nostri telegiornali, in primo piano dunque il caso Autostrade, perché sembra segnata la strada per la revoca della concessione dopo anche le parole del Premier Giuseppe Conte. E quindi una revoca di Autostrade per l'Italia, società controllata in parte dalla famiglia trevigiana dei Benetton con Atlantia. Atlantia che proprio stamane in borsa scivola cedendo il 3% proprio per i timori della revoca delle concessioni autostradali. Secondo i dati Atlantia una revoca porterebbe a centinaia di posti di lavoro a rischio nel nord-est. Sentiamo. Non è più una questione di merito, ma di forma e tempistica. Nel frattempo i lavoratori tremano anche a nord-est. Il Premier Giuseppe Conte infatti si è deciso a procedere con la revoca per Autostrade per l'Italia. Leggi Atlantia, leggi dunque Benetton, il colosso dal cuore trevigiano che è nel principale azionista con il 30% delle quote. Che la strada sia tracciata lo confermano anche fonti interne ad Atlantia. Le stesse dicono che il contraccolpo della revoca non ferirebbe a morte il colosso. Certo, si aprirebbe un biennio di pesante ristrutturazione e di ricollocazione su altri asset. Atlantia controlla diversi aeroporti e infrastrutture in tutto il mondo. Le autostrade italiane incidono per il 32% del totale. Se a livello finanziario il fallimento non è affatto matematico, resta il bagno di sangue della manodopera. Nel nord-est sono centinaia gli addetti di Autostrade, senza considerare l'indotto. Per loro al momento non c'è nessuna soluzione. Fonti interne alla famiglia Benetton confermano invece che non ci saranno prese di posizione ufficiali prima della decisione del governo. L'ultima in ordine di tempo resta la lettera aperta inviata dal patron Luciano ad alcuni giornali nazionali commentando le notizie su omessi controlli, sensori guasti, falsi report. Ci sentiamo feriti come cittadini, come imprenditori e come azionisti, come famiglia Benetton ci riteniamo parte lesa, aveva scritto Luciano, bollando il management di Autostrade come non idoneo. A pesare in questa fase anche l'eventualità quasi certa di ricorsi da parte della società per diversi miliardi di euro. Sulla carta con l'addio si rischiano 23 miliardi che il governo spera di ridurre a 7, ma qui la partita è solo all'inizio. E adesso la cronaca a Padova con il blitz di carabinieri e polizia all'ex macello nella zona dell'ospedale per eseguire un'ordinanza di sgombero di un'area occupata dai giovani dei centri sociali. Polizia e carabinieri in tenuta antisommossa hanno assistito questa mattina i tecnici del comune, i vigili del fuoco e la polizia locale impegnati a sgomberare alcuni locali dell'ex macello in via Cornaro nella zona dell'ospedale civile. Da tempo alcune stanze del complesso, che ospita anche il planetario e le camere iperbariche del club sommozzatori, erano occupate durante il giorno da gruppi di giovani che avevano allestito anche una cucina che però risultava abusiva agli uffici del comune, e così il sindaco ha emesso un'ordinanza di sgombero per motivi igienico-sanitari. Il blitz è scattato nelle prime ore del mattino, i vigili del fuoco si sono occupati dello smontaggio della cucina. L'operazione è avvenuta senza tensioni ma con disagi al traffico, che è stato temporaneamente deviato. Ed ora è il caso di Samira e l'indagine per omicidio della 43enne di Stanghella
scomparsa dallo scorso ottobre. Come sapete, il marito è stato rintracciato e arrestato in Spagna ieri, è stata già richiesta l'estradizione. Intanto il cugino dell'uomo lancia un vero e proprio appello al parente dicendo torna e racconta la verità. Tu cosa pensi? Pensi che sia innocente o no? Non lo so, adesso la polizia fare quel lavoro lì. Come mai Madrid, secondo te? C'aveva qualcuno, conosceva qualcuno lì? Non lo so, mi appena sentito lui a Madrid, appena sentito non lo so niente. Azzedine, il cugino di Mohamed, non ha idea del perché sia arrivato a Madrid, non ci sarebbero parenti lì. A mettere gli inquirenti sulla pista che portava in Spagna era stato proprio lui, che aveva ricevuto un paio di giorni dopo la fuga una telefonata di Mohamed che diceva di essere a Barcellona e lo aveva subito riferito ai carabinieri. Azzedine però nega di aver dato denaro al cugino il giorno prima che inforcasse la bicicletta e si allontanasse da Stanghella. La notizia dell'arresto di Mohamed per lui rappresenta la speranza finalmente di conoscere la verità sulla scomparsa di Samira. Quando lui ha fatto qualcosa anche per la moglie, vuole venire qua, mi dice dove è la moglie. Se è scappata, è andata dall'altra parte, non lo so. Magari troviamo la moglie di Mohamed, magari. Un appello a dire tutta la verità, una verità che attende anche Malika, la mamma di Samira, che ora si sta occupando della nipotina di 4 anni. Azzedine ogni mattina insieme alla nonna accompagna la piccola all'asilo. La bambina, rimasta senza genitori, chiede sempre del papà. Sempre mi chiede di piangere anche per dove è papà Azzedine, dove è papà, vedi l'ora, mi ha detto vedi così. Ancora da Padova, ancora la cronaca, una tragedia, una 28enne trovata morta in un hotel in zona Arcella, è una 28enne di Piove di Sacco, l'ombra di una overdose su questa tragedia. L'hanno trovata seduta sulla sedia, la testa reclinata. Per lei ormai non c'era più nulla da fare. Una ragazza di 28 anni è stata rinvenuta priva di vita in una stanza dell'hotel Arcella in via Avanzo, a pochi passi dalla stazione. La giovane residente a Piove di Sacco era arrivata 3 giorni prima in compagnia di un amico nigeriano. Hanno raccontato i gestori dell'albergo e la polizia e non era mai uscita dalla stanza. Il sospetto è che la donna sia stata stroncata da un'overdose. Il suo corpo è stato trovato dal responsabile della struttura martedì mattina. La stanza doveva essere liberata ma non usciva nessuno e così è entrato facendo la tragica scoperta. Sul posto i medici del SUEM che hanno tentato di rianimarla e la polizia che ha posto sotto sequestro l'area. Ora si indaga per scoprire chi abbia venduto la droga alla giovane. La cronaca di nuovo a Treviso, avevano trovato un modo spiccio per dirimere problemi economici o familiari bruciando le auto o altri mezzi di chi li aveva creati questi presunti problemi. Per questo motivo 3 giovani sono stati denunciati dai carabinieri di Vittorio Veneto. I ragazzi, un giovane russo, un polacco e un italiano tra i 22 e i 25 anni, sono trasformati in una sorta di giustizieri, non esitando a appiccare fuoco a vari mezzi, creando allarme nella zona. 5 tra auto e furgoni e mezzi incendiati tra Vittorio Veneto, Miane e Pieve di Soliga tra il dicembre 2018 e l'aprile del 2019. Tra le vittime anche il padre di uno di loro, il cui furgone è stato dato alle fiamme da suo figlio, con il quale aveva alcuni dissapori. Un altro bersaglio è stato un uomo con il quale i 3 avevano invece avuto una futile discussione, ma anche un amico che chiedeva la restituzione di una piccola somma di denaro che aveva prestato mesi prima. Evasione fiscale invece scoperta a Vicenza dalla Guardia di Finanza, nel mirino un'impresa di Valdagno. Sequestrati beni per oltre 150.000 euro dalla Guardia di Finanza di Vicenza nei confronti di una società di capitali con sede a Valdagno e ad una coppia di Cornedo Vicentino, oggi indagata per il reato di dichiarazione fraudolenta mediante utilizzo di fatture per operazioni inesistenti. Arriva così a compimento l'operazione Effetto Dominus, indagine avviata nel 2016 dalla Tenenza di Schio, che aveva permesso di rilevare condotte fraudolente ai danni del fisco negli interventi di realizzazione e vendita di immobili facenti parte del piano di lottizzazione La Favorita, complesso di una 90ina di unità immobiliari a Valdagno. I finanzieri hanno potuto appurare che l'impresa aveva commissionato l'esecuzione dei lavori ad altre 3 società di capitali, 2 di Valdagno e una di Verona, formalmente terze ma di fatto sovrapponibili ai stessi assetti proprietari e interessi economici e riconducibili alla coppia di Cornedo.
7 i conti correnti sottoposti a vincolo, quote di 4 imprese societarie, beni immobili compresi una villa di pregio, una piscina a Cornedo e 2 fabbricati inesistenti. La cronaca giudiziaria, perché sono state rese note le motivazioni della sentenza della Cassazione sul merito alla vicenda dell'ex sindaco di Cortina Franceschi. Allora ci aggiorna Tiziana Bolognani. Tiziana. Sì, buongiorno. E come avete detto da studio, la Corte di Cassazione ha reso note le motivazioni della sentenza dello scorso novembre che ha confermato la prescrizione per il reato di turbativa d'asta nei confronti dell'ex sindaco di Cortina Andrea Franceschi, ma nelle motivazioni dice che non ci sono elementi di giudizio idoneo a riconoscere la prova dell'innocenza degli imputati. Con la medesima sentenza la Suprema Corte ha ritrasmesso gli atti alla Corte d'Appello di Venezia per il reato di minacce nei confronti dell'allora comandante della Polizia Locale di Cortina Nicola Salvato, perché si rivaluti la situazione e si decida se è congrua una pena diversa rispetto a quella che era stata attribuita originariamente per entrambi i reati. La vicenda, la ricorderete, risale all'aprile del 2013, quando Andrea Franceschi venne arrestato per presunte irregolarità nell'appalto dei rifiuti assegnato nel 2010 all'imprenditore Teodoro Sartori. E dunque la Cassazione spiega come sia impossibile assolvere nel merito l'ex sindaco Franceschi, l'ex assessore Enrico Pompanin e Teodoro Sartori, poiché le carte e le testimonianze raccolte non avrebbero potuto riconoscerli innocenti. Secondo i giudici della Suprema Corte, a pesare sul giudizio la testimonianza di Gianpietro Chedina, attuale sindaco di Cortina, che di fatto confermò le accuse della funzionaria Tosi. È tutto, a voi. Grazie a Tiziana Bolognani. Ancora la cronaca giudiziaria, parliamo però del sempre difficile percorso di separazione tra un marito e una moglie, ma a Treviso spunta addirittura la magia nera. Sposati da circa 10 anni, un matrimonio che negli ultimi tempi si era incrinato tanto che ad un certo punto i coniugi hanno deciso di separarsi. Inizia una battaglia legale che porta la moglie ad ottenere un assegno di mantenimento dal marito. I protagonisti della vicenda sono 2 stimati professionisti quarantenni di Treviso. Fin qui nulla di diverso da quello che accade di solito in questi casi, ma inizia un'altra guerra, questa volta per la casa che sarebbe di proprietà dell'uomo. Il tribunale alla fine stabilisce che l'abitazione rimanga a lui. Ma la sconcertante verità il marito la scopre quando entra in casa mentre la moglie si sta portando via le sue cose. In camera da letto trova santini, formule magiche, candele, spilli e bamboline di stoffa con incollata sulla faccia una sua foto. Insomma, la moglie ha pensato bene di fare dei riti voodoo contro il marito. L'uomo, sotto shock ed impaurito, si è rivolto al legale ed ha denunciato la sua ormai non più dolce metà. La procura sta ora procedendo. Certo, il reato non è facile da stabilire, ma l'ex moglie potrebbe dover rispondere di minacce. A Venezia adesso, dove fanno discutere i tweet dell'imprenditore austriaco Ivan Holler, secondo i quali il comune avrebbe già concesso il cambio d'uso per la realizzazione del nuovo albergo a San Francesco della Vigna, un caso sulla quale c'è una infuocata polemica. L'italiano non è impeccabile, ma l'occasione è di quelle in cui il contenuto è di maggiore interesse rispetto alla forma. Questo è l'account Twitter di Ivan Höller, che con la società austriaca MTK ha già realizzato 4 hotel in via Camarcello a Mestre. L'operazione a cui si fa riferimento è quella che vedrebbe la costruzione di un altro albergo nell'area degli ex gasometri del Sestiere di Castello, a ridosso dell'antico convento di San Francesco della Vigna. Una vicenda che sembrava in via di definizione, invece, secondo quanto si legge nell'account Twitter di Ivan Höller, il cambiamento d'uso sarebbe già stato concordato. Il problema è che il sindaco aveva invece dichiarato solennemente che era tutto ancora da vedere, da decidere, da stabilire, mentre all'imprenditore in questione sembra siano state date garanzie da quello che dice lui, perché descrive che è già definito l'accordo con il comune. Questo vorremmo capire. L'idea di un altro albergo in una città che ha già decine e decine di posti letto ad uso turistico, dal convento di San Francesco della Vigna sono ben visibili le gru all'opera per costruirne altri a Murano, ha mobilitato diversi veneziani, sia per l'apertura dell'ennesimo hotel, oltretutto in un'area della città rimasta popolare, sia perché la sua presenza metterebbe a rischio l'esistenza della vigna che i frati coltivano dal 1200. Se anche fosse vero, e noi speriamo che il comune smentisca, grazie a quella delibera sul blocco del cambio di destinazione d'uso che ormai richiede il voto del Consiglio Comunale per poter deliberare su un cambio di destinazione d'uso, se c'è un banco di prova per questa delibera che finora non ha bloccato niente,
Il banco di prova sarà proprio questo, vedremo cosa dirà il Consiglio Comunale nel momento in cui venisse presentato un progetto con cui si chiede il cambio di destinazione d'uso da residenziale a ricettivo alberghiero. Restiamo a Venezia con un sequestro davvero particolare da parte dei carabinieri, ce lo racconta Ilaria Marchiori. Ilaria. Buongiorno da Venezia. I carabinieri hanno scoperto presso un allevamento della provincia la presenza di 2 esemplari di pappagalli inclusi tra le specie minacciate di estinzione, il cui commercio è consentito solamente in determinate circostanze, cioè eccezionali. Constatata dunque l'illegittimità della documentazione che è stata presentata dall'allevatore, i militari hanno posto sotto sequestro i volatili che erano detenuti illegalmente e denunciato in stato di libertà il responsabile del commercio. Nell'ambito della stessa operazione però i carabinieri hanno sequestrato anche altri 14 pappagalli, nel dettaglio 2 ara giacinto e 12 ara ambiguus, tutti sprovvisti della prescritta documentazione e assoggettati anche al livello massimo di protezione dalla normativa europea e internazionale. Il valore commerciale complessivo dei pappagalli, gravati poi dai relativi sequestri penali e amministrativi che sono stati operati dai carabinieri, è stimato in circa 50.000 euro. Da Venezia è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie Ilaria Marchiori, qualche istante di pubblicità, poi torneremo e parleremo del rapporto sempre complicato tra Marco Goldin e Treviso. Rieccoci in diretta alla prima edizione del nostro telegiornale per tornare a parlare di Marco Goldin, che l'abbiamo raccontato anche con i servizi e le immagini raccolte proprio in Olanda dalla nostra Valentina Visentin. È impegnato nell'allestimento di quella che sarà la grande mostra evento di ottobre a Padova, che partirà a Padova a ottobre su Van Gogh, ma è inevitabile il dibattito anche a Treviso e l'assenza di Goldin a Treviso. In queste ore l'assessore regionale al turismo Federico Caner ha auspicato un ritorno in città e anche la riapertura del dialogo con Casugana. Il fondatore di Linea d'Ombra apre a una collaborazione, ma resta insanabile lo scontro con il comune di Treviso, l'attuale sindaco, sulla questione economica. Sentiamo. Caner è una persona che stimo e quindi mi fa piacere che lui dica queste cose. Come si dice, mai dire mai, al di là della facile battuta, bisogna che si aprano delle prospettive che in questo momento mi pare che con l'amministrazione comunale di Treviso non ci siano. L'apertura c'è, ma al momento è solo teorica. È lo stesso Marco Goldin a raccontare di un silenzio durato oltre un anno da parte di Casugana, silenzio che lo ha portato verso Padova, dove ora si sta costruendo la mostra del decennio, 400.000 visitatori previsti. Van Gogh doveva essere il piatto forte per il capoluogo della Marca, questi almeno gli intenti del 2018, quando tra Goldin e Comune si era rinsaldata una collaborazione che sembrava destinata a grandi risultati. Quanto alle motivazioni del silenzio, Goldin ha una sola certezza. Sicuramente non per motivi economici, perché comunque Linea d'Ombra, così come fa con tutte le altre città, insomma, si era detta chiaramente disponibile con gli interlocutori, si era resa disponibile a correre un rischio di impresa attorno all'80%. Insomma, un c'eravamo tanto amati che si tinge di giallo, anche perché per il sindaco di Treviso, che non ci sta a passare per l'antimecenate di turno, la motivazione è solo e soltanto economica. Non è sparito nessuno, ovviamente nel momento in cui anche il progetto di Goldin richiedeva delle conferme per iscritto, in quel momento l'amministrazione comunale non aveva alcun tipo di risorsa per poter prendersi degli impegni formali. Le porte della città sono sempre aperte per Goldin, ma per tutti coloro che vogliono fare cultura in città devono esserci le condizioni anche economiche. Motivi economici o che altro, in mezzo alle due verità, ecco il precatalogo della mostra in anteprima nelle mani dello stesso Goldin. E Padova ringrazia. Da Treviso a Vicenza, la nuova edizione di Vicenza Oro. Allora a Palazzo Trissino è stata presentata in pompa magna la prossima edizione di V-Off. V-Off, oltre alla fiera c'è di più. Nome in codice Golden Factor.
parola d'ordine quando Vicenza diventa vetrina del talento. Energia, idee, progettazione, un cocktail esplosivo che deflagra nella città del Palladio tra venerdì 17 e domenica 19 gennaio. La quarta edizione del Fuorifiera di Vicenza Oro costruisce una materia preziosa, si chiama futuro. Avvicinare i giovani alle industrie e alle aziende che adesso chiedono un certo tipo di skill, di una professionalità adeguata che al momento non trovano, ma con questo tipo di iniziativa crediamo risolveremo i loro problemi. Grandi protagonisti i giovani, toccherà alle nuove generazioni alimentare il settore orafo con professionalità che oggi vanno costruite. Il talento senza formazione è nulla. Per chi è cattolico, come me, il talento senza formazione è qualcosa che tu vai a seppellire e non fai fruttare. Invece abbiamo bisogno della giusta formazione, perché le nostre imprese, le più belle, quelle che crescono, cercano personale qualificato, spesso non lo trovano. Allora bella l'iniziativa dell'assessore giovani con Vicenza Oro di fare in V-Off l'incontro tra le aziende e i ragazzi. I veri protagonisti saranno i ragazzi, cercheremo di farli innamorare di tutto ciò che ruota attorno a loro, l'ingegno, la creatività, la moda e il lusso. E già, V-Off è lavoro, formazione sì, ma anche una grande vetrina sulle tradizioni vicentine da proporre agli studenti e ai 35.000 visitatori provenienti da 130 paesi del mondo. Crediamo che sia il modo diverso di conoscere la propria realtà, la realtà vicentina, in particolare in questo caso il Palladio, il gioiello, l'oro, le tradizioni culinarie che ci sono, in una maniera diretta. V-Off quest'anno cade nel 500° della grande impresa di Pigafetta, il vicentino che raccontò la prima circumnavigazione del globo. Un convegno racconterà la scoperta dell'altra faccia della terra, un viaggio che ha lasciato un'eredità anche di spezie, profumi e sapori, una rivoluzione culinaria che ha cancellato i sapori insipidi della cucina antica. Credo che questo sia un ulteriore approfondimento culturale e dove Pigafetta è l'autore principale. Percorsi enogastronomici, ma talento è anche arte. V-Off decolla nella stagione della mostra in Basilica Palladiana. Talento e cultura vanno a braccetto, l'uno come linfa dell'altra, e quindi abbiamo pensato, oltre a tutte le attività promozionali della mostra e in generale della Basilica, a due attività particolari: una mostra d'arte contemporanea e dei laboratori per promuovere il talento dei bambini, proprio a tema con questa edizione V-Off. A 20:10 ieri sera ospite Francesca Dotto, soprano di Treviso, che ci ha raccontato le emozioni di cantare al concerto di Capodanno alla Fenice di Venezia, ma ci ha parlato anche della sua trevigianità. Alcuni passaggi brevi della trasmissione di ieri, sentiamo. È arrivato il momento giusto, è arrivata questa proposta e l'ho accolta con serenità, devo dire. E ovviamente, certo, c'è sempre l'emozione perché si è consapevoli di andare in Mondovisione, quindi insomma si arriva a un pubblico molto ampio, e il fatto anche di essere in diretta aumenta un po' ancora di più l'emozione, però appunto è stato affrontato tutto con serenità, perché sono stata proprio accompagnata per mano, come si dice, da tutti. Posso dire che il rapporto che lega me al Teatro La Fenice è un rapporto che dura da molti anni. Io ho debuttato lì nel 2012 e ogni anno si è sempre rinnovata questa fiducia reciproca. E quindi anche questo penso che sia stato un modo naturale di arrivare a me. Io sono grata di questa cosa e niente, quindi penso che sia una scelta di darmi così un riconoscimento, ecco, perché ovviamente questo concerto è un biglietto da visita nei confronti del mondo, se vogliamo, no? Perché si arriva a casa alla gente e si arriva così, ti guardano subito e vedono che sei tu. Raccontaci qualcosa della tua trevigianità. Della mia, mi piace il prosecco. No, questo sai che è importante. No, sì, è verissimo. Cioè, ti aiuta a cantare, no? Perché poi ci dicono nel mondo che fa male ai denti, tutte quelle stupidaggini che raccontano. Quindi. No, mi aiuta a cantare non lo so, però lo bevo perché mi piace. No, sì, no.
le mie radici sono qui, la mia famiglia, mio padre e mio fratello abbiamo un'azienda, coltivano radicchio di Treviso, quindi più trevigiana di così non lo so. E quindi voglio dire, ho delle radici molto solide nella terra veneta. Terra, ecco. esatto, a questo punto Diciamo sì, così. certo. No, però mi sento molto legata alla mia terra. E di cultura si parlerà questa sera sempre alle 20:10 con l'assessore regionale alla cultura Cristiano Corazzari. A ore 13 invece, fra pochissimo, dopo questo telegiornale, dopo il meteo, i nostri amici della CGIL, perché oggi è mercoledì come sempre, allora la CGIL risponde alle vostre domande. Con noi in studio con Ferdinando Varino ci saranno Mauro Visentin, segretario generale della CGIL di Treviso, Paolino Barbiero, segretario dello SPI CGIL di Treviso, sindacato pensionati, e Monica Giomo, amministratore delegato di Servizi Treviso SRL. Non mi resta che lasciarvi al meteo, grazie per averci seguito, arrivederci. Benvenuti al meteo. Persistono condizioni anticicloniche sull'Italia con tempo stabile anche mercoledì 15 gennaio e ormai il tasso di inquinamento è davvero molto alto. La situazione nel dettaglio. Sul Veneto il cielo sarà piuttosto grigio e coperto da nubi basse e da foschie e nebbie localmente fitte e anche persistenti che tratteranno lo smog negli strati più bassi dell'atmosfera, rendendo così davvero scadente la qualità dell'aria. Temperature minime fino a -6 gradi, valori massimi compresi invece tra 6 e 7 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, il cielo anche qui sarà nuvoloso e coperto, anche se non mancherà qualche sprazzo di sole, specie nelle ore pomeridiane. Temperature minime tra 0 e 6 gradi, massime tra 7 e 8 gradi. E sarà soleggiato invece sul Trentino Alto Adige con il cielo che si presenterà al massimo poco nuvoloso. Temperature minime sotto zero, massime intorno ai 7 gradi all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, buon proseguimento in compagnia di Antenna 3. Arrivederci.